Tutto il mondo ha visto questa cosa Tutto il mondo, tutto il mondo Eh? Tranne l'arbitro Tranne l'arbitro Stai muto, stai muto E lo sta dicendo Lippi, eh? Vediamo se questo si è accorto Eh, sì, rosso Rosso, fuori dai coglioni Una fine ingloriosa per una carina straordinaria Veramente, veramente Non meritato una cosa del genere Non è meritato, uno così non deve fare una cosa del genere L'ultima partita, che cazzo applaudi, stronzo? Ma perché? Che cosa vuole? Dato una testata e esce, basta